Sulle alte colline, non molto lontano, giocano i teletubbies tenendosi per mano Uno, una, due, tre, tre, quattro Quattro Teletubbies È l'ora dei teletapis! È l'ora dei teletapis! Tinky-winky! Tinky-winky! Tipsy! Tipsy! La-la! La-la! Po! Teletapis! Teletapis! No! Ciao! Ciao, ciao! Tant di còcole! Oh-oh! Dove sono andati i teletapis? Ciao, ciao! Un giorno, a teletapilandia, i teletapis dovevano fare ginnastica. Oh! Teletapis ginnastica! I teletapis dovevano fare ginnastica con molta attenzione. Molta, molta attenzione! Pronti? Pronti! Pronti! Allungatevi verso l'alto! Oh! Allungatevi in alto! Piegatevi verso il basso! Oh! Passo! Allungatevi ben bene verso l'alto! Oh! Oh! Piegatevi verso il basso! Oh! Basso! Basso! Allungatevi verso l'alto! Oh! E ora piegatevi pian piano verso il basso! Pian piano piano! Su, su, su! Su, su, su! Su, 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 su! Giù, giù, giù! Giù, giù, giù! Giù, su, su! Su, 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 su! E giù, giù, giù! Giù, giù! Giù, giù! Su, su, su! Su, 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 su! E giù, giù, giù! Giù, giù, giù! Salto! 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 Sì, sì, fantastica Sì, fantastica Pronti? Ancora, ancora, ancora Allungatevi verso l'alto E piegatevi pian piano verso il basso Allungatevi bene verso l'alto E piegatevi piano verso il basso Allungatevi bene verso l'alto E piegatevi piano verso il basso Su, su, su E chuchuchu E su, su, su E chuchuchu Salto, salto, salto Saltate Ronti? Sì, dura, dura, dura Su, su, su E chuchuchu Su, su, su E chuchuchu E su su su, e giù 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 Salto, salto, salto Su su su, su e giù, giù e giù Verso l'alto e verso il basso Salto, salto, salto Su e giù e giù, giù e giù Salto, salto, salto Che vai Eh? Oh? Oh-oh! Oh! Oh! Ha-ha! Pinky-winky! Dipsy! Ha! La-la! Oh! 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 Tinky-winky! Oh-oh! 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 Ciao-ciao! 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 Siamo in spiaggia! Prendilo! Con il mio cane Egg! Braccia in alto! Così! Facciamo ginnastica! Ehi! Ma sei bravissima! Sì! Così! Adesso cambia gamba! In questo modo! Bravissima! Via! Io so correre molto veloce! Forza Egg! Stai vincendo! Stai vincendo! Stai vincendo! Sei velocissima! Forza! Forza Egg! È una corsa lunghissima! Davvero! È lunga! Brava! Hai sete? Così! Abbassalo! Così! Anche Egg ha sete! Ciao! Ciao-ciao! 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 Oggi siamo in spiaggia e facciamo ginnastica! Così! Cambia gamba! Via! Ora! Io so correre molto veloce! Forza Egg! Ciao! Ciao-ciao! Ciao-ciao! Dopo aver fatto ginnastica, i teletubbies erano molto stanchi. Molto stanchi? Sì! I teletubbies avevano bisogno della tabby pappa per recuperare le energie. Tabby pappa! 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 Il giro sul trenino della tabby pappa stava per cominciare. Siete pronti, teletubbies? Pronti! Pronti! Le luci si erano spente Poi le luci si erano accese E il trenino si era fermato Il giro della tabby pappa era finito Il trenino della tabby pappa aveva fatto tanta, tanta tabby pappa Tanta, tanta tabby pappa E i teletubbies mangiavano tanta, tanta tabby pappa Tanta, tanta tabby pappa I teletubbies erano pronti a fare altra ginnastica Teletubbies ginnastica Ai teletubbies piace fare ginnastica Teletubbies piace fare ginnastica E i teletubbies si vogliono molto bene Tante coccole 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 No No Ciao ciao, Teletubbies Ciao ciao Il sole tramonta, gioca a nascondino Ciao ciao, Teletubbies È l'ora del lettino Ciao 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 ciao